Buonasera, oggi in TV ospitiamo chi la TV la conosce e come. Lui è uno storico della televisione, critico televisivo, professore universitario e la sua è una delle grandi firme del Corriere della Sera. Poi lo sapete, si dice che ci sono i giornalisti del Corriere della Sera e poi tutti gli altri. La sua è una firma a volte amata, a volte temuta, ma è una firma che di sicuro viene sempre letta e che incide. È un piemontese, tifa Torino, no Juve. Aldo Grasso, buonasera. Buonasera. E benvenuto. Grazie. Allora, Torino sta andando non male, metà classifica, abbiamo finalmente ritrovato un gioco e questa è la cosa più importante. Poi un po' come al Palio di Siena, la Contrada gode sì quando vince, ma anche quando la contrada nemica non vince. Non vince, quindi, sì, l'altra squadra di Torino però non mi interessa, insomma. Quella che ha le maglie bianche e nere. Non pigiama, quella che indossa il pigiama non interessa poco. Insomma. Aldo Grasso, davvero grazie per aver accettato questo invito. Per lei è un problema, se lo pone il problema, dico io scrivo di televisione, però in televisione non ci dovrei andare, o se ci vado che condizioni, perché poi ha accettato allora il gioco del mondo? Perché questa è la televisione svizzera, se no non ci sarei mai andato, cioè la televisione italiana non vado, salvo alcune cose proprio che servono proprio per la storia della televisione, per ricostruire, ma insomma in qualità diciamo così proprio di esperto. Però per il resto non la frequento, è sempre stata una scelta che ho fatto fin dall'inizio e quindi vabbè insomma la gita a Chiasso si può fare. La gita a Chiasso si può fare, è molto istruttiva come ci ha insegnato Arbasino e quindi coltiviamo questa ottima usanza. Benissimo, e l'usanza di questo programma richiede la scelta, l'individuazione di una pedina. Professore, lei da chi si fa accompagnare oggi? Dalla fortuna, dalla morte, dall'imperatore, dall'amore, dall'eremita oppure dal matto? Guardi, la scelta è molto facile, mi faccio accompagnare dall'eremita per due motivi. Il primo perché San Aldo era un eremita. E la seconda è perché la mia vita è una vita abbastanza da eremita, nel senso che devo in qualche modo cercare di avere meno contatti possibili con il mondo, soprattutto col mondo della televisione, per cui faccio una vita monacale. Rinchiuso fra 1000 schermi. Sì, esattamente. Però ecco, si ritira come un eremita, però poi la sua firma diventa pubblica e come? Quindi... Sì, però insomma... Ormai che i giornali sono un po' in crisi. No, insomma, comunque sì, certo. È inevitabile doversi confrontare con l'esterno, insomma, soprattutto con un mondo televisivo che è molto permaloso, insomma, e quindi a me diverte molto stuzzicare le persone perché c'è di mezzo il loro narcisismo, al di là della professione, al di là del programma singolo, spesso è inevitabile, no? Cioè che una persona si identifichi con il suo programma e quindi c'è sempre questo, bisognerebbe sempre fare questa distinzione che aveva fatto eco all'inizio. Si parla del personaggio e non della persona, però è una cosa difficilissima, cioè il personaggio non accetta mai che venga disgiunto dalla sua persona e quindi insomma... No, certo, poi lei è uno che i fendenti li tira, non le manda a dire, adottando questa formula anche della brevità, perché io ho detto che è una firma che non si può non leggere, questo va detto, quando si vede Aldo Grasso, po' viene la pruderia di dire oggi chi metta la gogna, insomma. Sono 1800 battute, quindi si leggono in pochi secondi. E poi viene sempre citato in televisione, sul sito Dagospia, per esempio, insomma. Sì. In televisione vengo spesso insultato, che questa è un'altra cosa caratteristica che accompagna la storia della televisione da sempre. Insomma, già Achille Campanile si lamentava, parliamo degli anni 50, di essere insultato in televisione. A lui capitò con Walter Chiari, scrisse una recensione poco favorevole a Walter Chiari e Walter Chiari lo insultò per tutta la trasmissione. Lui rispose
sull'europeo citando Walter Chiari con le sigle WWC. E quindi insomma Sì. è una cosa che... si prendono e si danno, ovviamente Achille Campanile con una sì. punta un po' surreale anche nel suo modo di scrivere. Poi c'è stato Beniamino Placido, poi c'è Aldo Grasso ovviamente, lei non Walter Chiari ma per esempio John Lui alias Adriano Celentano, insomma uno scambio di sferzate ve li siete dati, Sì. ma ci arriveremo perché l'eremita scalpita, lo sa meglio di me che i format richiedono di essere assecondati. Assolutamente. Quindi mettiamo la pedina dell'eremita sulla casella della partenza, il dado è da trarre. Aldo Grasso, vediamo. Il dado nella tradizione filosofica vuol dire consegnarsi al destino, quindi consegniamoci al destino. 4. Ed è un destino che ha 6 facce, procedendo in quella direzione. 1, 2, 3, 4, le vittorie. E c'era il Parco delle Vittorie a Monopoli, non so se lei giocava a Monopoli. Però so benissimo di che cos'era il Parco delle Vittorie. Abbiamo già citato un paio di autori che hanno fatto un po' il suo lavoro, ovviamente, e lei aver fatto il loro. Sì, da come la vogliamo, ecco. È più giusto questo. Almeno a livello di cronistoria è così. Quando Aldo Grasso ha sentito che quel tipo di indirizzo, quel modo di scrivere, quel modo di graffiare le consegnava in fondo un potere che, non dico che in grado di indirizzare delle carriere o meno, però insomma di promuovere, di bocciare, che vertigine le dà comunque il possesso di quella penna che ogni tanto diventa una spada che può ferire? Allora, ovviamente è stata la chiamata del Corriere della Sera quella che ha segnato più di tutto il mio destino, appunto, per citare ancora i dadi. Nel senso che nel momento in cui ho cominciato a scrivere sul Corriere della Sera, insomma, è stato tutta un'altra cosa. Con una testata del genere alle spalle, evidentemente ogni scritto, anche il più banale, insomma, acquisiva un peso differente. Me ne sono accorto proprio per il fatto che sono cominciate le lamentele, insomma. La gente dello spettacolo, la gente della televisione, anche questa è una tipica usanza molto italiana, invece di rispondere direttamente, magari con una lettera al giornale, eccetera, si è sempre preferito chiamare il direttore, chiamare gli editori, eccetera. E devo dire, se appunto, per rispondere alla sua domanda, il giorno in cui mi sono accorto che insomma qualcosa significava quella firma è una volta che mi sono trovato, ero al Corriere e ero davanti all'ufficio del direttore, che allora era Paolo Mieli. E sento che lui è chiamato al telefono, risponde al telefono e mi fa segno di entrare. E sento, io non so chi fosse dall'altra parte del telefono, e sento lui che comincia a dire: ma guarda, hai perfettamente ragione, ma sai, questi quando hanno una rubrica si credono chissà chi, possono scrivere quello che vogliono, tu hai ragione, guarda, io non so come cosa, eccetera, è un mascalzone, appena lo vedo glielo dirò, eccetera, e tutto, e poi finisce la chiamata. A quel momento ho capito che si stava parlando di me, e lui mette giù il telefono, si rivolge nei miei confronti e mi dice: la prossima volta picchia più duro. Ho capito, perché io stavo già dicendo dovremmo dare un diritto di replica a Paolo Mieli, in realtà alla fine così è stato assolutamente, certo. Poi la Sera ovviamente è una grande macchina, il proprietario tra l'altro è attualmente anche proprietario di una televisione, questo le può... È anche proprietario del Torino. È anche proprietario del Torino, quindi lei, insomma, conflitti di interesse qui si moltiplicano. Però lei è partita
marito, in fondo, lei che viene dalle campagne delle Langhe, se non sbaglio il paese si chiama Sale delle Langhe, Sì. e poi è andato a studiare a Milano, all'Università Cattolica. Ma prima sono andata a Sì. Savona a Ecco, studiare. però poi la tesi l'ha fatta sul cinema, o E sbaglio? poi ho sul fatto una maestro, tesi sul cinema, su maestro Eisenstein. sovietico, Sì. Eisenstein, citatissimo ormai da Fantozzi, sappiamo, per la famosa corazzata, e non si è Sì, mai sì. capito se era boiato o cagata pazzesca. L'originale era cagata, se Ecco. si può dire. E poi è stato corretto in boiata. Ma perché lei aveva negli occhi il cinema e comunque questi grandi maestri? Eisenstein, tra l'altro, morto nel 48, che è la data della sua In nascita. cui sono in cui è nato, nato. sì. Perché poi, e tra l'altro lei ha fondato anche dei cineclub, se non sbaglio con Tati Sanguinetti, con Carlo Freccero, sì. ha insegnato semiologia di cinema all'università. Perché a un certo punto lei dal cinema ha rivolto la sua attenzione, il suo cuore alla televisione? Ma perché in realtà non si occupava nessuno di televisione, questa è stata la prima cosa. No, in realtà la cosa è che avevo avuto l'intuizione che, lo dico in termini proprio molto semplicistici, insomma, che la televisione stava incidendo sulla realtà molto più del cinema. Cioè, nel senso che il cinema, i discorsi che si facevano sul cinema erano dei discorsi di carattere molto estetico. Le dispute allora era ami di più Truffaut, ami di più Godard, insomma erano dispute di quel genere, la riscoperta di Hitchcock, il cinema sovietico, insomma erano discorsi molto interessanti, però erano tutti discorsi molto, diciamo così, che lasciavano un po' il tempo che trovavano, mentre mi stavo accorgendo che la televisione incideva moltissimo e allora ho detto, beh, perché non provare a, come dire, indirizzare i miei studi sulla televisione? E infatti all'università ho cominciato a interessarmi della storia della televisione, della storia degli archivi della RAI, insomma, cioè di cercare di ricostruire proprio la TV delle origini, perché ho detto, se si riesce a capire come è nata la televisione, come ha inciso sull'Italia, forse se riusciamo a capire qualche cosa di più. E di lì appunto poi è partito questo doppio binario, cioè da una parte, diciamo così, gli studi accademici sulla televisione e dall'altro poi la militanza giornaliera. Insomma, nel 90, in occasione c'erano i mondiali Italia 90. Italia 90. Notti magiche. E allora al Corriere qualcuno ha pensato che forse bisognava raccontare un po' questo impatto che i campionati del mondo avevano sull'Italia, e mi hanno chiamato, e quindi da allora sono più di 30 anni, un pezzo al giorno, insomma ormai non li conto neanche più. Quindi insomma si è studiata la televisione dei teleromanzi, quella educativa che ha unificato linguisticamente l'Italia, fino alle piattaforme di streaming on demand. Aldo Grasso passa ore rinchiuso, no? Io me lo vedo rinchiuso un po' come Ego di Ratatouille, Ratatouille. Che è uno dei miei punti di riferimento. Insomma. Anton Ego, che è il critico gastronomico di Ratatouille. Mi dia un po' di prospettiva, chiedo che piatto le porto. Mi dia un po' di prospettiva. Era con la Ratatouille, la Madeleine Proustiana, ecco che... E la Madeleine Proustiana, però, lui chiede continuamente di qualcosa che lo stupisca, che sono veramente queste cose qui, cioè le radici salde, cioè, per cui appunto in questo caso il cibo, la Ratatouille, e nel mio caso appunto la storia della televisione, e poi la richiesta giornaliera di qualcosa che mi crea un po' di stupore, insomma. Cioè, ormai è vero che in televisione non si inventa più niente, come no, ma certo, però la storia dell'arte non è solo perfido, per esempio Una pezza di Lundini è un programma obiettivamente che ha lo straniamento come nuovo linguaggio molto interessante, come il vecchio buon straniamento. Sì, però qua mi tirano le orecchie perché il format richiede un'altra casella. Allora tiriamo. Ecco, di nuovo un altro 4. Un 4. Allora vado avanti, 1, 2, 3, 4, piccola città.
E devo girare. la piccola città, allora, ci porta nella casa di papà e mamma Grasso a Sale delle Langhe, provincia di Cuneo, 400 abitanti, 400 abitanti. profumo di terra. Sì, è un paese delle Langhe. Quando sono nato io era un paese poverissimo, come tutta la Langa, insomma, cioè nell'immediato dopoguerra c'è questo fenomeno della urbanizzazione, insomma, quindi le campagne si stanno spopolando e tutto, e Sale Langhe si trova all'estremo delle Langhe, e la città più vicina, curiosamente, non è Cuneo, che è la provincia, ma la città più vicina è Savona, che è la Liguria. E quindi i miei decidono di trasferirsi in Liguria perché mia madre sostiene, dice, i ragazzi, si riferiva a me e mio fratello, i ragazzi devono studiare, e quindi l'unica è andare in un posto dove c'era la possibilità di Savona. E poi c'era tutta una tradizione langarola, nel senso che a Savona ha studiato Luigi Einaudi, primo presidente della Repubblica Italiana, e quindi io sono finito in questo collegio, Real Collegio delle Scuole Pie di Savona, dove l'immagine che ci accoglieva ogni mattina era l'immagine di Luigi Einaudi. Sì, quindi sì. non Poi potevo in essere... televisione abbiamo visto anche il Papa da Fazio, vabbè, questa è una cosa un po' nuova, ma i suoi genitori che lavoro facevano, di cosa si occupavano? I miei Perché genitori comunque l'hanno erano... lanciata verso la cultura, verso lettere e filosofia, lei ha studiato appunto all'Università Cattolica. Sì, i miei poi... genitori erano di origine contadina, insomma, cioè nel senso che hanno avuto un coraggio enorme ad abbandonare comunque il posto dove loro erano nati, di andare a Savona, di reinventarsi qualche lavoro e quindi dare la possibilità a mio fratello e a me di poter studiare, insomma. Il fatto di Perché la piccola cultura città... contava, era... allora il quando pezzo... Andreotti era sotto processo, aveva detto, se non sbaglio, che la cosa più dolorosa, gli avevano tolto dei titoli accademici. Lui dice, per me, ecco, privarmi di quella cosa mi ha fatto soffrire, al di là di insomma, tutto. era Quindi, in quegli anni, negli anni 50, negli anni 60, il pezzo di carta rappresentava ancora l'ascensore sociale, cioè era quella cosa che ti permetteva così, insomma, di fare un passo, di emanciparsi socialmente, ma anche economicamente, insomma, da quello che era stata la vita dei miei genitori, che io ricordo sempre con grandissimo affetto. Ma il salto più grosso, cioè il fatto è che Savona rischiava di essere la seconda piccola città. E io forse l'atto più coraggioso che ho fatto nella mia vita è stato quello di scegliere di andare a Milano. Al mare, a Savona, veniva d'estate, avevo conosciuto un ragazzo, allora era un poco più grande di me, che poi anche lui ha fatto il giornalista, che si chiama Massimo Fini, e che mi ricordo sempre che io stavo finendo la maturità, mi ha detto: guarda, se tu vai all'università non andare né a Genova né a Torino, che erano allora le due città, perché resterai per sempre ancorato a Savona. Se devi fare l'università vai a Milano. E io dico: sì, ma io come faccio ad andare a Milano? Ah, ma non importa, tanto vieni a casa mia. E questo è stato l'atto di coraggio per cui sono andato a Milano. Naturalmente casa sua non c'era, per cui io mi sono trovato a Milano solo e mi sono dovuto industriare in piccoli lavori, eccetera. Ma con l'amore comunque per gli scrittori piemontesi, Fenoglio, Pavese e Primo Levi, cioè l'amore per il Piemonte, lei comunque l'ha sempre portato con sé? Sì, quello è stato un lascito molto importante, cioè nel senso che proprio nella mia, come dire, nella mia educazione
nella mia ricerca di identità due scrittori prima come Pavese, cioè che è proprio lo scrittore, spero che non vorrei offenderlo, ma insomma è lo scrittore dell'adolescenza, sì. Cioè nel senso che è quello che ti permette proprio di capire dove sei nato, di capire quali sono le tue radici, è quello che per me è stato molto importante. E poi, insomma, più da adulto c'è stata proprio la scoperta di Fenoglio, che secondo me è uno dei più grandi scrittori italiani del Novecento. Beh, la Malora è una cosa... Beh, la Malora... L'incipit della Malora... l'incipit della Malora è una citatissimo, cosa, ovviamente. Sì, citatissimo. Pioveva quel giorno sulle Langhe, mio padre era appena stato sotterrato. E si prendeva la sua prima acqua. Si prendeva la sua prima acqua. Ma quello che per me resta il romanzo fondamentale è il più grande romanzo d'amore del Novecento, e che è il più grande romanzo d'amore del Novecento? Sì. Ma di Pavese? No, di Fenoglio. No, qui mi coglie, vede che adesso sta facendo il professore, sarà un allievo che deve essere rimandato. È una storia... Ah, è una storia ambientata nella Resistenza, perché è una storia Fenoglio della storia. È una storia... è una storia d'amore con una ragazza che viene da Torino. La ragazza... No. Vabbè, insomma. Ma non la voglio interrogare, dai. No, me lo dica lei. No. Ci arriverò, magari adesso così, magari accendo anche Wikipedia, no scherzo. No, ma ci arriviamo, lasciamolo in sospeso. Ce lo teniamo in sospeso. Come uno così, proprio come un qualche cosa che deve maturare nel nostro viaggio. Ma c'è la figura di un resistente, della Resistenza. Sì, certo, c'è la figura della Resistenza. Però adesso mi arriverà anche il titolo, assolutamente. Va bene, dai. Perché ovviamente Fenoglio si occupava zolle di terra e di Resistenza. Ma ci arrivo, ci arriverò. Facciamo, facile, sì, prego. Sì, Mario, però così mi ha preso la sprovvista, sa. Allora, vediamo il dado dove ci porta a questo punto. Facciamo un 3. No, quella è eccoci. 1, 2, 3. Lo stadio. Beh, insomma. Sì, vabbè, lo stadio, abbiamo già parlato di Torino, quello era il Toro, un grande amore. Non parliamo dell'altra squadra, però lo stadio ci parla di sport. So che c'è anche una grande passione per Aldo Grasso, che è il ciclismo, è corretto. Perché sa che sulle nostre strade davvero ogni tanto si vede sfrecciare Vincenzo Nibali quando si allena in Valcolla o sulla Salute del Brera. Ecco, quando si sta andando in bicicletta o c'è un ciclista che ti supera e sei in auto, è Vincenzo Nibali oppure uno degli altri professionisti che ci sono. Ecco. Però, il ciclismo, ecco... Però mi permetta, siccome c'è la parola stadio, mi permetta un piccolo ricordo. Grande Torino. Per me quello che è lo stadio in assoluto è lo stadio Philadelphia. Lo stadio Philadelphia è stato quello che mi ha fatto appassionare a questa squadra, perché mio padre mi raccontava di questa grande squadra, di questi colori sociali, il granata, mi raccontava di queste cose, e per cui insomma per me lo stadio Philadelphia è in assoluto lo stadio più grande del mondo, anche se... il calcio è un racconto che con la televisione sembra essere molto funzionale. Si va avanti, il calcio ha trovato ospitalità in televisione. Sì, è successo questo, che a poco la televisione ha cambiato il gioco del calcio, perché la televisione ha questo di interessante, e cioè che cambia tutte le cose che tocca, tutte le cose importanti che tocca. E se noi vediamo le 3 fasi con cui la televisione ha cambiato il gioco del calcio, capiamo tantissimo della televisione, perché lo possiamo applicare a qualunque cosa, lo possiamo applicare alla politica, lo possiamo applicare ad altre cose. I 3 stadi sono questi. Il primo è quello di avvicinamento, cioè se noi guardiamo le prime partite, le prime riprese televisive, ci accorgiamo che la televisione è molto discreta. La trasmissione, le riprese sono in campo lungo, ed è un racconto, diciamo così, insomma, è
è la continuazione della radiocronaca televisiva attraverso le immagini. C'è una seconda fase in cui la televisione viene a patti col gioco del calcio e allora dice, intanto guardate, è il caso che forse cambiate le maglie, perché nel bianco e nero c'è il rischio che le maglie si convolgano. È il caso che il pallone non sia più di color cuoio, ma diventi bianco a scacchi neri, perché in televisione si vede meglio. E la televisione comincia quindi a entrare in patti. La terza fase è che la televisione si impossessa della cosa e dice, allora sapete una cosa, che le partite non devono più andare a oltranza, ma si va ai calci di rigore, perché io ho dei tempi da rispettare, e dei cosi. Una drammaturgia da rispettare, i tempi tecnici, eccetera, e così. E questo ha fatto con gli altri sport, insomma, lo ha fatto col tennis, il tie break l'ha inventato la televisione, le nuove regole della pallavolo le ha inventate la televisione, insomma. La televisione ci insegna che appunto ha queste tre fasi e l'ultima è quella che ormai il calcio, come tutti gli altri sport, anche il ciclismo, sono tutti dettati dalla tempistica e dai canoni della televisione. Poi ovviamente è bello la partita di calcio, non si sa mai come va a finire. Se una squadra come il Torino può vincere o può perdere, no? Sì. Ovviamente. Allora, vediamo delle antenne che ci rimandano a un'epoca un po' più neorealista, però vogliamo entrare un po' in televisione, facciamo un piccolo excursus televisivo. Questa volta dopo io le faccio un paio di domande, ma non riuscirò a metterla in difficoltà. Sì. No, scherzo. Vediamo. Canzonissima quest'anno è proprio coerente, coppie di cantanti e una coppia di presentatori. Ma che musica, che musica, che musica maestra, hai trovato la via giusta per la celebrità. In questo ambiente patriarcale, Romildo Cappellazzo ha lasciato il figlio Claudio, che come ora potrà vedere, sta bene e lo ricorda con amore. Come vedi, noi stiamo tutti bene. Pure il bambino sta bene. Allegria! Good evening, bonsoir, guten Abend, guten Abend. Buonasera a tutti voi, amici di Giochi Senza Frontiere. Silenzio, 3, 2, 1. Ogni giorno la vita è una grande corrida. Alla notte no. Siamo pronti per cominciare una puntata splendida di karaoke. Sì o no? Sì o no? Ecco, per la crudezza delle immagini e del linguaggio, la visione di questo programma è consigliata a un pubblico adulto. Blob. Super Blob. Blob sicuramente. Io sogno una canzone che dica tante cose, un colpo di cannone ma che spari solo rose, però poi mi innamoro di un ritornello scemo, perché Sanremo è Sanremo. Vabbè dai, non è l'origine di tutti i mali, la televisione ha fatto anche delle cose meravigliose. Fra queste voci che cosa è rimasto un po' registrato? Indubbiamente forse la prima, Carosello, perché è stata una delle trasmissioni che ha inciso di più sulla storia italiana, ma per una cosa molto curiosa, cioè la televisione italiana si vergognava della pubblicità, nel senso che allora si aveva la concezione molto moralistica, molto bigotta, figlia anche di una cultura, diciamo così, cattolica in Italia, in cui si aveva l'impressione che la pubblicità fosse qualche cosa di ingannevole, no? Si parlava di persuasori occulti. Allora la televisione italiana si inventa questo recinto che era Carosello, cioè la pubblicità si poteva fare soltanto all'interno dell'ambito di Carosello,
imponendo delle regole, e cioè che dovevano esserci degli sketch, cioè doveva essere divertente, e il nome del prodotto lo si poteva nominare soltanto nel codino finale. E questo, come dire, è veramente un caso unico in tutto il mondo. Però se noi andiamo a ristudiare che cosa la pubblicità ha fatto, scopriamo che la pubblicità è stata una sorta di manuale di educazione. Cioè, per la prima volta la gente ha scoperto che esisteva il frigorifero. E frigorifero significa la conservazione dei cibi e quindi un miglioramento della vita sociale. Per la prima volta ha scoperto che, non lo so, che appunto che attraverso l'aspirapolvere si poteva guadagnare dei tempi. Ma la cosa più sorprendente che mi è capitato di trovare è stata questa, che in una ricerca medica fatta a metà degli anni 60 c'è stato il fatto che il consumo di detersivi personali da quando nasce la televisione ha una crescita esponenziale. Questa era una ricerca medica e quindi significava che l'igiene personale era aumentato enormemente. Cioè la gente aveva imparato a usare il sapone, gli shampoo e tutto il resto. Cioè tutto questo attraverso la pubblicità. E questo è stato per me una spia molto importante, che ha significato questo, che tutti i grandi come dire, influssi che la televisione ha avuto sulla società sono sempre stati degli influssi di tipo indiretto. Cioè quando la televisione dice qualcosa del tipo dovete fare questo, sbaglia completamente. Quando tutte queste cose arrivano indirettamente, sotto pelle, allora queste cose funzionano veramente. Questa è una grande lezione sulla televisione. Insomma. Grazie Aldo Grasso insomma, per avercene parlato. Rimane in sospeso, io devo chiudere, non ho più tempo, ma rimane in sospeso un titolo. Me lo dice ora? Ma certo, glielo dico ora ed è una questione privata. La questione privata è un libro che io consiglio a tutti perché è il libro, è la storia d'amore più bella raccontata in Italia nel Novecento. Grazie per essere stato in nostra compagnia. Grazie a voi. Quindi sarà costretto a rivedere la puntata online, lei si dovrà rivedere, no? Io detesto rivedermi, però per una volta lo farò volentieri. Bene, grazie anche a voi per essere stati in nostra compagnia. Vi lasciamo al telegiornale, ci rivediamo fra una settimana come sempre. Una volta c'era chi diceva vengo dopo il TG, no, noi veniamo prima, ma ci rivediamo fra una settimana con un altro gioco del mondo, con un'altra storia da raccontare. Buona serata.